Quarta giornata del campionato Primavera 4, Girone A. Al Bottacisio Sport Center si affrontano la Virtus Verona ed il Legnago. Dirige l'incontro il signor Carraro, coadiuvato dai signori Dall'Orto e De Grazia. La formula adottata da 2 anni di questo campionato ha reso la competizione più interessante per questi giovani atleti che nei prossimi anni dovranno misurarsi in categorie superiori. Questo girone di ritorno mostra un sostanziale equilibrio delle forze in campo, con alternanti sussulti delle squadre. La Virtus Verona viene dalla sconfitta esterna con il Lumezzane ed è pronta per il riscatto, conservando il vertice della classifica. Il Legnago ha un girone di ritorno con un pareggio e 2 sconfitte. Ci sono tutti i presupposti per vedere una bella gara. L'incontro si accende al 25esimo quando il signor Carraro assegna un calcio di rigore per l'entrata di Mitrica su Rodella. Sul dischetto va Del Dagan che trasforma il penalty, 1-0. La Virtus Verona prova la reazione, prima con Chontos e poi con Sosa da fuori area. Al 36esimo il Legnago imbastisce un'azione sulla fascia destra. Dal Degan crossa in aria e Veronese conclude mezza rovesciata, con la sfera che sfiora la traversa. 3 minuti dopo la Virtus Verona pareggia. Oni serve Antolini in aria che con un cambio passo infila la palla in rete, 1-1. Poco dopo Ciaban tira da fuori area. Sulla respinta di Bacari Antolini non riesce a mettere in rete. Nel secondo tempo la musica è la stessa, con le squadre che provano ad affondare i colpi. Fino al 12esimo quando Ciaban si libera di 2 avversari e piazza la sfera all'incrocio dei pali, 2-1. Le occasioni si susseguono numerose. Prima Saccomani, poi Veronese, poi ancora Leucci, fino al contropiede micidiale del Legnago che porta al momentaneo pareggio. Dal Degan sfugge sulla corsia di sinistra e serve in area la corrente Balbo che trafigge Ficeli con un sinistro imprendibile. 2-2. Il Legnago ci prova e costruisce 2 azioni con Rodella. E poi con un'azione prolungata in area Virtus con il tiro finale di Gazzola. Marchesin respinge la conclusione di Antolini. Poi Dal Degan impegna Ficeli. Ancora Balbo ci prova di testa. La Virtus Verona si porta in vantaggio grazie ad un'azione corale. Chontos entra in area dalla sinistra e serve Antolini che piazza il suo destro in rete. 3-2. Poi il colpo di grazia al 48esimo. Chontos serve Oni che piazza la palla a fil di palo. Passiamo ora alle interviste. Il Legnago esce sconfitto da questa gara, ma la prestazione della squadra è stata sicuramente buona. I ragazzi hanno retto fino agli ultimi minuti e la sconfitta è venuta lì quando le squadre si sono un po' allungate. Sì, in realtà qualche giornata che ci gira un po' così, nel senso le prestazioni le facciamo e poi dopo paghiamo sempre un po' di più di quello che dovremmo, no?
cioè stiamo giocando alla pari con tutti, rispetto magari al girone d'andata dove facciamo più fatica, adesso ce la giochiamo alla pari con tutte e ancora qualche dettaglio evidentemente che ci fa avere la peggio. Eppure insomma il gioco c'era, il pressing sempre molto alto, i ragazzi hanno risposto bene. Lei dice che questo momento è un po' particolare, come si esce da questa situazione? Solo lavorando come facciamo sempre in settimana e insomma prima o poi girerà, anche oggi tantissime occasioni da gol non le abbiamo sfruttate, e arriverà anche il momento che le sfruttiamo e probabilmente i risultati saranno diversi. Allora in bocca al lupo per il proseguimento del campionato. Grazie altrettanto. Arrivederci. Partita conclusa, partita molto bella, si è giocato veramente a calcio come piace a lei, mister. Occasioni da entrambe le parti, sicuramente più numerose da parte della Virtus, però quelle del Legnago sono state anche molto pericolose che hanno messo in difficoltà la sua squadra in alcuni momenti. Sono state pericolose, quelle del Legnago sì, bravo Ficeli con qualche parata importante, c'è da dire che su 4 occasioni in primo tempo c'è stato qualche passaggio in uscita errato che il Legnago è stato bravo però a recuperare il pallone e poi tentare di fare gol. E sicuramente possiamo mettere più attenzione in queste situazioni e quindi lavoreremo su questo. I ragazzi hanno giocato con equilibrio, cercato il dialogo senza lanciare la palla avanti, cercando sempre di misurarsi con il fraseggio. Il Legnago ha quindi, come dire, portato la sua fase offensiva molto alta, cercando di mettere in difficoltà i suoi ragazzi che invece hanno saputo tenere bene il campo. Sì, come l'abbiamo impostata in fase di possesso i ragazzi l'hanno messo in campo, poi il Legnago si è presentato con il 3-4-3, quindi cambiando il sistema di gioco solitamente gioca col 4-3-3 e quindi nonostante questo però i ragazzi hanno provato a fare gioco e continuiamo a lavorare in questa direzione. Atmosfera molto gioiosa anche per la testa della classifica, i ragazzi sono molto soddisfatti. I ragazzi sono soddisfatti perché il lavoro che facciamo sta venendo ripagato durante le partite, quindi prime 4 partite abbiamo fatto 9 punti, noi abbiamo finito i giorni di andata secondi perché era prima il Lumezzane per differenza reti, ora siamo a più 5 Lumezzane, più 4 dalla Torres, ma noi dobbiamo pensare solo a noi stessi e quindi proseguire con il nostro percorso. Bocca al lupo allora per il proseguimento della stagione. Grazie. Risultato finale: Virtus Verona 4, Legnago 2.